A Jesolo, primo daspo urbano da zona rossa per 4 ragazzi bellunesi che insieme all'amico neopatentato al volante completamente ubriaco, il quinto del gruppo di amici tra i 24 e i 31 anni, sabato scorso verso le 7 di sera, imbracciando un Kalashnikov AK-47, poi il risultato finto, minacciavano e terrorizzavano la gente di passaggio in piazza Trieste, all'angolo con via Aquileia, seminando il panico e il terrore tra passanti, residenti, turisti e i tanti commercianti della zona. È qualcosa di gravissimo perché voi sapete che il panico tante volte crea delle situazioni ancora peggiori che non gli atti stessi. E quindi ben venga, complimenti alle forze dell'ordine che sono stati velocissimi e che hanno espulso queste persone. I 5 denunciati in concorso per porto ingiustificato di strumenti atti ad offendere, visto che in auto è stato ritrovato anche il coltello a serramanico della foto, poi sequestrato dagli agenti della polizia locale insieme al fucile d'assalto, allontanati con daspo in 4 perché presenti in una delle zone rosse della città dove non potevano esserci, visti i precedenti penali per spaccio a loro carico. Misure di sicurezza straordinarie, queste delle zone rosse, presenti a Jesolo fino al prossimo 6 maggio compreso, ma il sindaco non esclude possano essere nuovamente procrastinate al prossimo tavolo con il prefetto d'Arcopellos. Un messaggio, un monito nei confronti dei giovanissimi che spesso all'inizio dell'estate arrivano verso il mare e pensano di trovare un porto franco dove si può fare un po' quello che si vuole. In realtà non è così, il territorio è presidiato. Nel weekend oltre alla polizia locale anche l'Arma dei Carabinieri, la Polizia di Stato e la Guardia di Finanza hanno fatto dei pattugliamenti e in generale la situazione è stata assolutamente positiva e sotto controllo.